Io sono Lorenzo. Giulia. Non farci caso, il dottor Lazzarini fa lo scemo con tutto. E l'unica che non apprezza il mio umorismo è proprio la dottoressa Giuntana. Andrea, io avevo una relazione. Anche se non è colpo sua, io c'ho un po' quello di me perché ti sta facendo soffrire. Devi provare a parlare con Andrea. Potremmo tornare con lui prima. Se poi questo veramente non succede, magari tenere i peri e riesce ad andare a fare un po' suolta. Ti amo. Sono pazzo di te. Non sopporto l'idea di vederti con un altro. Ma stai scherzando? Ovvio. Il sesso complirebbe tutto. E non mi sembra che tu ti faccia questi problemi con le altre colleghe. Perché le altre non sono te. Non sopporto l'idea di vederti con le altre condizioni. E non sopporto. Non sopporto l'idea di vederti con le altre condizioni. But all I can think about is seeing that look on your face When you're hurt under the surface Like troubled water running cold E io? Dove me hai messa? Diciamo che a te è difficile dire addio Però... Non riesco a guardarti senza soffrire adesso E rinutatemi questo ieri Cazzi miei la risolvo io Qualsiasi cosa tu decida Io non ci sono Non noi non siamo solo una notte E vorrei che lui da grande fosse come te Gli occhi, la voce E' una figlia Ha gli occhi azzurri Ha un sorriso E' pazzesco E ama le tagliatelle alla barca Tutta sua madre E' tutta la vita che ti cerco E finalmente ti ho trovato Non è mezzo bene Non sento il vuoto dell'alcool Grazie a tutti.